Mezzogiorno in punto, eccoci qua anche oggi amici di Io Compro Siciliano, buongiorno, altra settimana insieme a Io Compro Siciliano Live, il nostro appuntamento che da mezzogiorno a mezzogiorno e 20 vedete tutti i giorni, dal lunedì al venerdì, un giorno insieme a me e un giorno insieme ad Eliana Chiavetta. Stiamo condividendo questo nostro bellissimo contenitore del mattino. Allora, io sono qua pronta anche oggi per affrontare questo viaggio che durerà 20 minuti. Salve da Cristina Ruffino, saluto come sempre Nicolo che ci assiste in silenzio, devo dire, dalla regia e le nostre ragazze della redazione Marzia e Sonia e sono pronta a questo punto per accogliere l'ospite di questa mattina. Allora, lui veramente avrebbe un sacco di cose da raccontarci, ma oggi focalizzeremo l'attenzione su un evento veramente molto importante. Intanto io ve lo presento, Giovanni Mattagliano, clarinettista, sassofonista, compositore, ha all'attivo oltre 2000 concerti con ogni tipo di formazione e tour mondiali, America, Cina, paesi arabi, Africa, Europa. Io non so in che lingua parlerà oggi, però un'altra eccellenza Insomma, tutta siciliana. Buongiorno Giovanni. buongiorno, ciao Cristina, un abbraccio a tutti e viva la vita, come dicono a Cuba, sarà una delle nazioni che incontreremo oggi con tanti bravissimi artisti e buona parte delle nazioni del Sud America che hanno aderito a questo festival stupendo. Insomma, grazie Eh, Cristina per la presentazione. Ciò significa che sono già abbastanza anziano perché dopo che ho fatto 2000 concerti No, dalla mia barba bianca si vede. no. Sì, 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 no, ma No, va non volevo benissimo. dire questo. No, no, ma è giusto che tu come dire, sottolinei la presenza dell'anzianità, No, perché, come allora, dire, agli anziani bisogna portare il rispetto, no? È così. allora, Ti ringrazio per l'ospitalità, è un gran piacere ritornare tra gli amici di Io Compro Siciliano, un contenitore magnifico che irrora il cuore di tutti e la sapienza dei commercianti e ci sono veramente dei bravissimi produttori che hanno concepito questo spazio che io ammiro particolarmente. e li salutiamo ovviamente il nostro dottor Morici e il nostro dottor Giorgiani che sono sempre lì comunque a visualizzare le nostre dirette. Allora, Giovanni, intanto velocemente io vorrei un po' sapere come nasce la tua passione, no? Per gli strumenti a fiato. Tu tra l'altro fai un po' di jazz, musica neoclassico, insomma un po' di tutto. Raccontami un po' per iniziare e poi andiamo proprio all'elemento fondamentale del nostro appuntamento di oggi. Ma guarda, carissima Cristina, io sono sempre stato un gran curioso, sin da ragazzo, insomma, penso che a 16-17 anni già ero un editore italiano, piccolo editore, producevo dischi e facevo componevo le mie musiche e seguivo anche tanti compositori. La mia passione è sempre presente, è nata con me 3-4 secoli fa, perché ormai quello che faccio è quello di cercare di rivolgermi verso il mio secolare DNA, perché sai, noi siciliani, e ce lo dicono continuamente da quando siamo bambini, abbiamo avuto 2000 anni di dominazioni, quindi andare alla ricerca della bellezza del passato, adesso sì, cerco un po' di teatralizzare il concetto, ma in realtà è quello che facciamo tutti noi artisti, ed è il motivo per cui siamo sempre appunto, anche nell'anzianità, sempre giovani, sempre diciottenni, e fortunatamente questo funziona. E allora che dirti? Il mio amore per i fiati nasce dal fatto che da bambino parlavo tanto e dicevo 4-5 cose al secondo. E allora mia madre ha pensato: ma vuoi vedere che sto picciotto, che questo ragazzo, visto che parla tanto, può anche incominciare a studiare uno strumento a fiato? E così fu. Ho incontrato una serie di strumenti a fiato e li ho imbroccati tutti, quindi clarinetti, sax, chi più ne ha più ne metta, e quindi l'ironia del fatto è che la produttività di un curioso come me, che ama particolarmente la vita, ma ama tutte le dimensioni dell'anima, soprattutto tutte le anime femminili, perché sono un viaggiatore dell'anima e viaggio dentro e fuori. Ho viaggiato tantissimo finora e conto di viaggiare nei prossimi secoli tantissimo ancora, perché come dicevo prima, il DNA in evoluzione e quindi
consiglio tutti i colleghi, tutti i grandi artisti di questa terra, siciliani e non, dico siciliani perché il popolo siciliano è uno dei popoli più belli della storia È e tra i più vero. grandi viaggiatori, e siamo, siamo un popolo di fantasticheria e di fantasia, che non è assolutamente seconda a nessuno, ciò non per presunzione, ma per concezione, vorrei un po' dire spirituale, se il tema, diciamo, rientra, e per Certo, concezione un po' teatrale, e perché siamo ancora tra quei pochi popoli che riusciamo a corteggiare. è E quindi vero. con ciò ho detto tutto. Allora, se l'arte continuerà a corteggiare, riuscirà a inventare, e saremo ancora accettati dai mondi della bellezza. Ecco, Uno sono di questi è pienamente... quello al femminile. Qui Cristina mi potrà dire anche la sua. Che ne Sono pensi, pienamente Cristina? d'accordo con te, condivido ogni singola parola. Allora, c'è un evento molto importante di cui dobbiamo parlare oggi e secondo me per presentarlo possiamo anche vedere subito un bellissimo video. Che ne dici, Giovanni? Ah, che piacere, grazie. Lo presentiamo Grazie così. tante. Sì, sì. Le vie del mondo sono poetiche e il suono degli alberi poggiava così sui miei passi. Bellissimo, Natura Art Sì. Festival, il suono parla alla natura e oggi siamo proprio qua per la presentazione di Natura Art Festival. Giovanni, cos'è Natura Art Sì. Festival? Ci racconti un po'? Sì, sì, il Nature Art Festival è un'idea che avevo da tantissimo tempo, anche così ironizzando poco fa nel viaggio attraverso i secoli del passato. Effettivamente abbiamo sempre pensato che il cammino poetico del Settecento e dell'Ottocento, immaginandolo così nel respiro della creatività, diciamo, è servito sempre da stimoli a noi artisti, musicisti, viaggiatori, e così studiando il repertorio dei nostri strumenti e così immaginando di camminare fisicamente dentro quelle epoche, un po' una macchina del tempo. Quindi il Natura Art Festival, essendo la natura un campo eterno, è come dire uno stimolo, un abbraccio che l'artista dona a questa concezione secolare ed eterna della vita. Dico secolare perché dire millenaria poi sembra, insomma, che io sia un po' un vampiro che attraverso i secoli, è vero che c'ho un po' i denti non un granché, e questo il mio dentista mi dice sempre di andare in qualche modo a curarmeli, però mh, insomma, allora Natura Art Festival appunto è un'idea seria e anche poco seria, perché la scena ha sempre un incontro fantastico, come dicevo prima, è sicuramente legato al teatro, stima il rapporto tra musicista e natura, appunto. Questo è un connubio molto antico, ecco perché parlavo di questo rapporto col passato, con questa macchina del tempo che noi artisti abbiamo a disposizione. Quindi quando dico artisti mi riferisco a tutta la famiglia, quindi da musicisti, pittori, scultori, poeti. È un respiro allo specchio, è natura e musica, natura e arte che si specchiano e che attraversano i secoli. Io ho provato a coinvolgere tanti colleghi, questa è la mia 42esima produzione che faccio, diciamo, dai miei 35 anni di carriera, che oltre a suonare ho sempre organizzato tantissime cose per me e per tanti altri. Ora, diciamo, negli ultimi anni esco più in prima linea, sono, sono io in prima linea. Finora ho viaggiato un po' in tutta Europa, in tante parti del mondo, lavorando, diciamo, anche
nelle regie di tante produzioni che sono state anche molto fortunate. Quindi sono un produttore di idee che adesso lavora pure per conto proprio e sviluppa questo festival. In pochissimo tempo, in un mese, ho coinvolto 12 nazioni con 50 musicisti, pittori e fotografi, e volevo un po' elencare anche i nomi dei musicisti, se mi consenti, che sono poi vai tanti Giovanni. amici sparsi in giro per il mondo, e Certo. racconto un po' l'importanza di questa energia produttiva e commerciale, anche legata al commercio dell'anima e dello spirito, e di cui parleremo fra poco, che è un tema anche questo abbastanza antico. Allora, Carmen Borregales, Mariana Torrealba dal Venezuela, Raquel Contreras, Gustavo Cervantes Rodríguez, Paco Vela e Yair Morales Hernández dal Messico, Lara Diaz, Ana Maria Pérez Martínez, Francisco José Gil, Javier Llopis dalla Spagna, Elisa Marchetti dalla Svizzera, Christine Ablewitz, John Cipolla e Katie Aogram dagli Stati Uniti, Jacqueline Pancorbo, Mario... Mi sa che abbiamo forse qualche problema di collegamento. Vai, prova Giovanni. Mi senti? Adesso sì. Quindi cosa No, ci siamo avevamo persi? tutti i nomi li avevamo praticamente sentiti. Ti ho perso soltanto un attimo, vai. Un attimo, allora vado avanti. Jacqueline Pancorbo e Marios Rivas Garcia da Cuba, Dimitri Ribalco e Irina Dogueva dalla Russia, Ahmed Apibur dalla Turchia, Fernando Oliag dal Cile, Juan Pablo Esmoc dall'Argentina, Zena Chaban dal Mozambico, e poi gli italiani provenienti da ogni regione, come i compositori Vincenzo Correnti, Andrea Montalbano, Antonio Fraioli, Gemino Carà, poi gli improvvisatori Salvatore Spera, Antonio Anselmo, poi il gruppo del Calamus di Catania, Calamus Ensemble, poi Ciano Cicero, Sauro Berti, Silvio Occhiuto, Vincenzo Tusa, Carmelo Colaianni, Giuseppe Testa, Antonio Puzzo, Mauro Cottone, poi i poeti Francesca Amato, Valeria Berto dal Veneto, Vittoria Gatto, poetessa, Carmine Donnola, poeta della Basilicata, e Maurizio Piscopo, uno scrittore, Giuliana Torre, fotografa, Massimo Forchino, fotografo, straordinari. Poi ancora altri musicisti dalla Puglia, ma che risiedono a Parigi, Nico Morelli, poi Alberto Pellizzari, Concetta Sapienza, Fabrizio Bardelli, Giacomo Piepoli, Girolamo Manenti, Cosimo Montante e anche io, che Mamma mia, qualche idea. Insomma, sono tantissimi. Quanti siete in totale? In tutto siamo 52. Ok, Io ho scritto 52 allora, per dire. Ma tra ce ne sono poco tanti altri che hanno Giovanni, aderito. immagino, tra poco Giovanni mi spiegherai nei dettagli come viene strutturato proprio il Natura Art Festival. Intanto abbiamo soltanto 15 secondi di spot. Fantastico. Vi consigliamo ovviamente di visitare sempre il più grande marketplace made in Sicily, www.iocomprosiciliano.com, dove trovate veramente un sacco di eccellenze importantissime, tutte siciliane. Allora Giovanni, abbiamo 7 minuti di tempo, abbiamo anche un altro video da guardare. Dimmi un po' come verrà strutturato questo festival importantissimo che è il Natura Art Festival, e tra l'altro come avremo la possibilità proprio di vederlo. Perfetto, allora intanto si svolgerà in tour web per 4 mesi. La nuova iniziativa che ho ideato e si chiama Natura Art Festival, come diciamo, ma il festival è una festa, è un termine anche antico, quello del festival, che ritorna ancora. Perché utilizziamo questa formula? Perché in realtà è un contenitore che ha già all'interno, in una struttura di marketing, un centinaio di punti ben chiari da sviluppare, per cui è anche abbastanza comodo. E poi io conosco molto bene, perché ne ho già organizzati altri, come il Canetti Sicily Festival International ed altri, ho partecipato a tanti altri festival. E poi il suono parla alla natura, perché il suono è un elemento eterno, diciamo prima, ed è un elemento cangiante, insomma, aperto a tutte le soluzioni diciamo emozionali. Passiamo dal romanticismo
alla musica neoclassica, classica. dalla musica etnica alla musica Al popolare, jazz, al jazz, alla musica pop, al jazz che poi è un altro grande contenitore, quindi lo swing, il blues, c'è un po' di tutto. Allora, insomma, questo suono che in realtà realizza e forma l'energia della musica, perché il suono è l'elemento portante dell'energia della musica, di questa bellezza che ci attraversa continuamente e che come dire, sviluppa l'atmosfera certo. che ci circonda e che noi respiriamo continuamente. Questo sarà prodotto da Sentirarte Edizioni, ancora Natura Art Festival, con il patrocinio dell'Accademia Italiana del Clarinetto, che è un'accademia che coinvolge migliaia e migliaia di clarinettisti di tutta Europa. Quindi Poi la sarà un tour Biblioteca. che avremo la possibilità di vedere su tutti i canali social, no? Quindi Sì, li YouTube, vedremo Facebook. in tutti i canali social, soprattutto nel gruppo, anzi iscrivetevi al gruppo Sentirarte, che è il gruppo della Sentirarte Edizioni, dove passeremo appunto tutte questi decine e decine di video, con interviste anche a poeti, riflessioni fantastiche che stanno arrivando, e soprattutto questi video dedicati alla natura, dove ogni musicista suonerà accanto alle proprie origini, cioè alla natura Ok. dei loro luoghi. Quindi vedremo le nature appunto di tutte queste nazioni e questi grandissimi colleghi che suoneranno appunto da Los Angeles al Venezuela, appunto alla Certo, Spagna, in tanti altri luoghi del Messico e via di seguito, sono Svizzera. 12 paesi, quindi Sono 12 sicuramente paesi un bel po' di roba. e tante regioni Regioni. italiane. Quindi Sentirarte Group, poi abbiamo pure su YouTube un altro canale che è Sentirarte, che abbiamo creato da poco e che da lì passeremo tantissime cose. E poi faremo anche Perfetto. con alcuni colleghi improvvisatori, faremo un concerto il 19 agosto alla Tonara Forio di Palermo, dedicato appunto alla bellezza del mare. Sarà una mega improvvisazione, una sorpresa assoluta, dove poi insomma sarete tutti invitati, speriamo appunto Bello. di E noi poter dire. parteciperemo. Ti Sì, aspettiamo, Cristina, altro che porta tanti amici con te. da Catania, esattamente, visto che so che Da è una città Catania che tu ami assolutamente. tanto. Allora, abbiamo un Catania è video da fantastico. vedere, Giovanni. Sì. Eh sì, vediamo un Mm. altro video, guarda. Pacatachitta caticca cacacca cacca. Vediamo. Colori d'anima mediterranea. Ecco qua, da qui abbiamo veramente percepito quanto il rapporto con la natura sia veramente molto importante, anche perché diciamo che la natura regala tantissima energia, no? Quindi c'è una correlazione importantissima, uomo, musica, natura. Sì, la natura
Fondamentale. La natura è un atto d'amore sempre vivo e vegeto, come dire, ci dà la possibilità di scoprire tante acque, le più Certo. pure, le più diverse. E poi è la base di ogni bellezza, è che, come consiglia il terzo millennio, è la purezza infinita dell'ecosistema, sottintendendo appunto i silenzi, la ricerca delle sfumature dei colori della luce, i suoni della terra, appunto, E diciamo che che i sono silenzi sono sempre... veramente importanti, tra l'altro, altro che... Ma Sì, dove sì. l'hai girato questo video, Giovanni? Questo video che abbiamo appena visto l'ho girato alle cascate del Catafurco, si trovano in una delle migliaia appunto bellezze della nostra terra, della Sicilia stiamo parlando, e a 300 metri sottoterra ci sono alcune cascate, è stata un'esperienza stupenda che ho vissuto insieme al regista, fotografo Charlie Fazio. Bellissimo. Siamo andati insieme qualche anno fa a realizzare alcuni progetti sui colori dell'arena mediterranea e poi ci hanno portato in giro in una trentina di siti siciliani dove ho tenuto dei concerti e delle conferenze, abbiamo fatto vedere alcuni luoghi particolari. Insomma, le cascate del Catafurco sono uno dei luoghi più particolari che abbiamo in Sicilia e quindi uno dei luoghi più particolari al È mondo, quindi vero, e tra della l'altro natura, perché sono difficili pure da raggiungere. Non ti dico cosa, oggi non lo potrei fare più perché pesa un po' di più, ma quando l'ho realizzato, mi pare 7-8 anni fa, sono alto 1,80 m, pesavo 80 kg, o circa ora ne peso un po' di più, ed è stato un perché po' siamo scesi, complicato sì, lo sì, siamo stati stesso. guidati da due guide alpine, è stata un'esperienza a dir poco Bella, meravigliosa. Siamo scesi, emozionante, ci siamo calati con le funi e bellissimo, abbiamo sceso giù anche un contrabbasso parlante. bellissimo, Veramente bellissimo. molto emozionante. E c'erano pure due miei amici di Catania che hanno curato la produzione e insieme abbiamo fatto, come dire, cose fantastiche. Immagino. E sarà sempre così, Cristina. Altro che, allora chiudiamo per ricordare l'appuntamento importantissimo con Natura Art Festival dal 21 giugno al 30 settembre sui canali social. C'è questo evento al quale non dovete assolutamente mancare, mi raccomando. Giovanni, bocca al lupo allora. Grazie Cristina, crepi il lupo e viva la natura della bellezza. Grazie a Grazie te di per essere cuore. stato con noi oggi. Buona settimana e forza, prepariamo perché ci vogliamo essere tutti quanti, quindi non vediamo l'ora. Manca poco, 21 giugno, quindi manca veramente una settimana. Mi raccomando, Ciao Giovanni, grazie. Ciao, ciao belli, un bacio a tutti, un abbraccio, buona Grazie. estate, vi aspettiamo Giovanni, al festival. ecco, mi raccomando, non mancate. Giovanni Mattagliano, oggi ospite del nostro appuntamento Io Compro Siciliano Live. Siamo arrivati ovviamente al termine. Volevo ringraziare e salutare tutti coloro i quali in questo momento hanno guardato, hanno scritto. Noi ci rivediamo non domani, perché domani ci sarà Eliana Chiavetta, ma ci vediamo mercoledì. Vado da Nicolò e lo saluto, in regia, Marzia e Sonia ovviamente in redazione. Da Cristina Ruffi è tutto, a mercoledì un bacio, ciao.